fissare il successo di Lavagna contro un'altra avversaria ligure, il Vado. Vuol proseguire sull'abbrivio vincente il Divi Borgo, che il Paggio Fanani conferma vista la perdurante assenza di Solinas. La squadra bianco-rosso-azzurra fa il debutto allo stadio delle Terme di Bagni di Lucca, in attesa di poter svernare finalmente al nuovo Carraia. Un acquazzone si abbatte sulla zona mezz'ora prima della partita. È un primo tempo di assoluto controllo e di dominio da parte del Givi. Alla mezz'ora padroni di casa in vantaggio con Aprile, centrocampista siciliano di gran livello, che batte il portiere ospite. Quasi allo scadere corre il 44esimo, il Givi Borgo raddoppia. Fallo ancora sullo scatenato Aprile, per l'arbitro non ci sono dubbi, è calcio di rigore. Lucatti dal dischetto non sbaglia e porta il punteggio sul 2-0, segnando anche la terza rete stagionale personale. È un monologo, un dominio di Borgia e compagni. Al sesto della ripresa Lucatti potrebbe fare il tris dopo un errore della difesa ospite, ma il portiere è bravo e si salva. Gol sbagliato, gol subito. Così al 25esimo il Vado riapre improvvisamente la partita, con Alessi che accorcia le distanze gelando il pubblico delle Terme. Ma il Givi è tonico e potrebbe segnare il 3-1 ancora con Lucatti e con altre azioni piuttosto fincanti che non vengono però finalizzate. Finisce così con la meritata vittoria degli uomini di Fanani, che restano al comando della classifica a punteggio pieno. Avvio migliore non si poteva davvero sperare.